bentrovati. In questo video parleremo di trading o di investing. Cercheremo di spiegare se è meglio fare l'uno o se è meglio fare l'altro. Cercheremo altresì di spiegare in questo video se è meglio un brokers, come ad esempio DeGiro, o se è meglio una banca tradizionale, come ad esempio Banca Fineco, che è la banca per cui io lavoro e presto l'attività come private banker. Ma prima di entrare nel vivo del nostro video, vorrei ricordare a tutti voi che il 22 gennaio 2021 alle ore 18 terrò un seminario intitolato Il fido bancario in Fineco, come usarlo con intelligenza, e questo lo farò online. Praticamente venerdì cercherò di spiegare come funzionano due servizi di fido offerti dalla mia banca ed in particolare spiegherò come funziona il fido Fineco, il fido tradizionale Fineco, e come funziona il Credit Lombard. Il Credit Lombard è un pegno su investimenti finanziari. Se un cliente ha investimenti finanziari per 100.000 euro, in Banca Fineco è possibile ottenere un fido fino a 65.000 euro a condizioni particolarmente vantaggiose. Venerdì cercherò di spiegare come si utilizza in maniera intelligente questo fido bancario. Chiunque fosse interessato può utilizzare il link in descrizione al presente video per partecipare. Qualche minuto prima delle 18 può, entrando in questo video, andare in descrizione e cliccare sul link dedicato e potrete partecipare al seminario. Detto questo, di che cosa parleremo in questo video? Parleremo di trading ed investing, se è meglio la prima forma di servizio finanziario o la seconda. Poi parleremo di brokers e di banca tradizionale, parleremo dei costi e dei servizi bancari, in particolare della banca per cui presto la mia attività lavorativa come private banker, e poi cercheremo di spiegare i broker, il mondo dei broker ed i costi occulti dei quali molto spesso non si parla. Cercherò di spiegare altresì il rischio specifico, che cos'è il rischio specifico e che cos'è il rischio finanziario sistemico, e di come si può azzerare il rischio specifico rispetto al trading attraverso il servizio di investing. Porterò come esempio un servizio di consulenza evoluta offerto a un mio cliente. Si tratta della sottoscrizione di alcuni fondi effettuata a fine novembre 2020. Ed in questo video vi farò vedere i risultati raggiunti ad oggi, al netto dei costi del servizio di consulenza professionale prestato. Abbiamo detto brokers o banche, DeGiro o Fineco Bank. Quanto costa un conto bancario? Qualche mese fa la mia banca ha introdotto un canone di 3,95 euro mese per i servizi da essa offerti. Molti clienti mi hanno chiamato lamentandosi. In realtà i miei clienti non sapevano, e molti non sanno, che questo canone può essere addirittura azzerato. Il conto Fineco prevede un canone massimo di gestione pari a 3,95 euro mese e può essere ridotto. Il conto Fineco è gratis per i primi 12 mesi e per i giovani fino a 28 anni di età. Ma se non hai 28 anni, comunque azzerare il canone del tuo conto totalmente se sei un cliente private, quindi con masse gestite superiori a 250.000 euro. Se hai masse inferiori a 250.000 euro ma un servizio di consulenza evoluta valorizzato di tipo advice o plus, praticamente due forme di servizio di investing di cui parlo in questo video. Se hai un credit Lombard e fidi su titoli, se hai l'addebito della rata di un mutuo Fineco, e se sei un giovane di età inferiore ai 28 anni. Ma se non appartieni a nessuna di queste categorie, puoi azzerare i costi del tuo conto riducendoli di 1 euro per ogni condizione indicata. Ogni 10.000 euro di fondi ed assicurazioni, quindi 40.000 euro di fondi ed assicurazioni, ed hai il costo del tuo conto azzerato. Ogni 20.000 euro di titoli in portafoglio, quindi 80.000 euro di titoli in portafoglio, e hai il tuo conto azzerato. Per ogni ordine di trading puoi ottenere la riduzione del costo del tuo conto di 1 euro. 4 ordini di trading eseguito nel mese, il costo del tuo conto viene azzerato. Se ha un fondo pensione valorizzato, se ha l'addebito di un premio di polizza salute, è una riduzione di 1 euro. Se hai l'accredito dello stipendio della pensione,
un altro euro, se è l'addebito di una rata di prestito hai una riduzione di un ulteriore euro dal costo del tuo conto corrente. Quindi se hai l'accredito della pensione, un fondo pensione valorizzato, 10.000 euro di fondi ed assicurazioni e un fido, il tuo conto può essere azzerato anche se non hai nessuna delle condizioni per l'azzeramento del costo del conto. Ma anche se il tuo conto costasse 3,95 euro, a fronte di 3,95 euro al mese puoi ottenere tutta una serie di servizi. La banca offre servizi di prelievo, carte di credito e di debito, sistemi di pagamento, offerte dedicate di mutuo, offerte per fidi garantiti da titoli e ha delle condizioni particolari per i prestiti personali. Oltre a questi servizi ce ne sono tanti altri, uno fra tutti è il servizio multivaluta. In Banca Fineco è possibile convertire a costo zero la liquidità del proprio conto corrente in tantissime altre valute. Qui se vuoi convertire la liquidità del tuo conto in yen giapponesi o franchi svizzeri puoi farlo a costo zero. Naturalmente in questo caso non si pagano commissioni, ma il costo della transazione è legato dallo spread denaro-lettera dell'asset class. Molti non sanno che anche se apparentemente alcuni prodotti offerti dai brokers sono a costo zero, in realtà un costo occulto esiste ed è rappresentato dal costo denaro lettera, perché l'acquisto che loro fanno di una determinata asset class non è diretto sul mercato, ma è una transazione indiretta. Le transazioni indirette sono soggette a dei costi che, se in Banca Fineco sono abbastanza trasparenti, non lo sono presso tanti altri broker. Un amico mi diceva che in alcuni momenti particolari di borsa, in caso di crolli di mercato, molto spesso risulta difficile fare i propri trading con un broker rispetto a una banca tradizionale, ed è questo il vero costo occulto dei broker di cui parleremo da qui a poco. Detto questo, per chi vuole servizi di conversione della propria liquidità in valuta, possiamo dire che chi desidera convertire la propria valuta per importi superiori ai 500.000 o al milione in una valuta secondaria ha diritto a una riduzione dello spread dal 40 al 50%. Ma oltre a tutti questi servizi, una banca tradizionale consente di fare trading. Molto spesso le persone confrontano i costi del trading bancario con i costi del trading presso un broker. Sono due sistemi di trading totalmente differenti. Diciamo che un broker offre un servizio di trading indiretto che può essere confrontato con i CFD in Banca Fineco. In Banca Fineco è possibile fare trading su contract for difference a costo zero. In realtà, come abbiamo detto prima, il costo è rappresentato dal denaro lettera, quindi un costo del servizio esiste. In Banca Fineco però un cliente non apre il proprio conto per fare trading su CFD. In Banca Fineco o in una banca tradizionale un cliente apre il proprio conto per fare trading diretto sui mercati finanziari, ed è possibile fare trading sulle valute, sui future con i costi che vedete indicati qui nella tabella a fianco, e sui titoli. Naturalmente più trading fate su titoli futures e maggiore sarà lo sconto a voi praticato. Quindi molto spesso fare trading presso una banca tradizionale di tipo professionale è molto più conveniente rispetto a fare trading con un broker. In realtà chi fa trading in maniera professionale o in maniera tradizionale non ha alcun interesse ad aprire un conto presso un broker, perché il broker è più adatto per fare trading a chi ha cifre molto piccole di importo inferiore ai 5.000 euro. Tanto per capirci, chi ha bisogno di fare trading e investimenti finanziari per importi superiori ai 5.000 euro sicuramente avrà dei costi maggiori presso un broker che presso una banca tradizionale. Per i clienti professionali poi è prevista un'offerta particolare in Fineco che prevede tutta una serie di servizi e nessun costo aggiuntivo sull'operatività, ma chiunque fosse interessato lo invito a contattarmi alle mail indicate in descrizione al presente video. Per cliente professionale intendo clienti che hanno portafogli superiori ai 500.000 euro e fanno almeno 10, 20, 30 operazioni al giorno di trading al giorno. Voi capite che per queste tipologie di trading sono previsti servizi ad hoc personalizzati. Il broker che porto come esempio a confronto rispetto a Banca Fineco, che ripeto è la banca per cui lavoro, è DeGiro.
che vedo particolarmente sponsorizzato su YouTube. Molti che confrontano i costi dei conti confrontano le mele con le pere, il conto corrente DEGIRO, che è un broker, con il conto Fineco, e apparentemente confrontano i costi di Fineco con DEGIRO, dimostrando che il conto di Fineco è particolarmente costoso. In realtà sono due tipologie di servizio completamente differenti. Fineco offre un servizio di trading diretto sui mercati, mentre DEGIRO offre un servizio di trading, chiamiamolo tra virgolette, indiretto. In questo video cercheremo di spiegare quali siano i costi occulti del trading presso un operatore come DEGIRO e se effettivamente operare con DEGIRO costi così poco. Prima di tutto la liquidità. Quando voi versate la liquidità in DEGIRO, la liquidità non viene versata su un vostro conto corrente. DEGIRO è una società di investimento, non una banca. Significa che voi non versate i soldi sul vostro conto corrente, ma li versate sui conti di una società di investimento, la quale, siccome in Olanda, perché DEGIRO è olandese, non può detenere la liquidità, viene immediatamente versata in un fondo di investimento, nella fattispecie un fondo di liquidità. È una gestione di massa della liquidità che viene attuata attraverso una società di gestione completamente diversa dalla società DEGIRO. Quanto rende il fondo di liquidità? Il fondo di liquidità nel 2020 ha reso il meno 0,76%. DEGIRO restituisce questi soldi a chi ha una liquidità di conto corrente molto bassa, inferiore a 2.500 euro, ma chi ha una liquidità superiore a 2.500 euro non riceve la restituzione del costo o delle perdite realizzate sul fondo in liquidità, e quindi chi ha somme detenute sui conti correnti DEGIRO, siccome investirà queste somme in liquidità, lo scorso anno ha perso lo 0,76% e questo rappresenta di per sé un costo occulto. Il secondo aspetto dei costi occulti è rappresentato dal trading. DEGIRO offre un servizio di execution only, cioè esegue per voi un trading azionario, ma non lo fa direttamente. Voi effettuate l'operazione attraverso un software che non è di DEGIRO ma è di un'altra società. Questo software passa un ordine al mercato, DEGIRO lo riceve questo ordine in base ai prezzi offerti da questo software, l'ordine viene ricevuto da DEGIRO passa l'ordine a una fondazione completamente separata da DEGIRO che di fatto gestisce i vostri titoli, la quale effettuerà l'acquisto o la vendita. Quindi voi capite che l'acquisto non è diretto sul mercato, ma viene effettuato indirettamente, cioè non siete voi a piazzare l'ordine sul mercato, ma lo piazzate attraverso DEGIRO che effettua l'ordine attraverso la propria fondazione, e i titoli che vengono acquistati non vengono acquistati da voi direttamente, non saranno presenti nel vostro portafoglio. Siccome il trading è indiretto e siccome i prezzi vengono rappresentati da una società terza rispetto a DEGIRO, voi capite che non c'è trasparenza sul costo denaro lettera dei titoli che andate ad acquistare. Quindi è vero che la commissione è bassa, ma non avete la certezza del prezzo, non avete la certezza che il prezzo denaro lettera sia reale. Quindi DEGIRO svolge un'attività di trading come broker. Broker significa che seleziona per voi la società sulla quale investire la vostra liquidità, seleziona per voi la fondazione presso la quale detenere i titoli e il fornitore dei prezzi, e coordinando queste tre diverse società vi offre un servizio. DEGIRO non fa consulenza. Se si desidera una consulenza o affidare a terzi la gestione dei propri investimenti, si consiglia di rivolgersi a un consulente oppure a un gestore patrimoniale. Io sono un gestore patrimoniale, un private banker. Nel rapporto con DEGIRO il cliente è responsabile delle scelte relative agli investimenti, delle tipologie di investimento, della composizione del portafoglio e dei rischi. Quindi DEGIRO non fa consulenza e i rischi sono tutti vostri. DEGIRO non valuta i vostri rischi. DEGIRO fa da semplice intermediario, quindi non si occupa di analizzare i vostri rischi, di definire i vostri obiettivi e di aiutarvi a realizzarli. DEGIRO non detiene la liquidità sui conti. Si prega di notare che 45 giorni dopo che vi avremo dato la possibilità di aprire il vostro conto deposito, non sarà più compensato l'interesse negativo del fondo di liquidità, come dicevo prima, in linea con la
la politica di compensazione di De Giro. Arrivati a questo punto, spiegata la differenza fra banca tradizionale e broker, cercherò di spiegare i rischi del trading, perché esiste una differenza tra il trading e l'investing. I rischi del trading. I rischi del trading sono un rischio specifico e un rischio sistemico. Qual è il rischio specifico? In Venezuela Maduro ha deciso di non pagare più le cedole sui propri titoli e ha deciso di non rimborsare i titoli venezuelani. Quello è un rischio specifico. Il rischio specifico è il rischio che un paese fallisca e non ripaghi i propri debiti. Banca dell'Etruria, per effetto del bail-in, è stata dichiarata insolvente e i clienti che avevano azioni e obbligazioni Banca Etruria hanno perso tutti i loro soldi. Questo è un rischio specifico. Chi fa trading è soggetto al rischio specifico. Wirecard è stata delistata, significa che non si trova più nello Xetra Tax e chi vuole fare intermediazione su Wirecard è costretto a rivolgersi a un mercato offline attraverso il proprio intermediario finanziario. Questo è un rischio specifico con tutte le conseguenze che ciò comporta. Se non avete un consulente, tutti questi rischi li correte voi e dovete gestirli da soli. Poi c'è un rischio sistemico. Il rischio sistemico è legato alle oscillazioni di mercato. Praticamente chi fa trading è soggetto sia al rischio fallimento del titolo specifico sia al rischio sistemico legato alle oscillazioni di mercato. In questo caso vedete rappresentato l'andamento di alcune asset class negli ultimi 400 giorni. Vedete in viola il titolo Tesla, in giallino il titolo Zoom, poi lo capirete tra poco perché li nomino, e poi vedete dal 15 di novembre l'andamento degli stessi titoli. Vedete il titolo Tesla che ha ottenuto un rendimento negli ultimi 3 mesi di circa l'80%, vedete un titolo del Nasdaq Activision Blizzard in blu, poi vedete sotto Apple che ha ottenuto un rendimento negli ultimi 3 mesi di circa il 7%, il Nasdaq sempre in blu che ha ottenuto un rendimento del 7% e Allianz Income Grow che ha ottenuto un rendimento del 7%. Abbiamo detto rischio specifico e rischio sistemico. Il rischio specifico è legato al default di un paese, al default di un'azienda, oppure è legato al delisting di un titolo, e poi abbiamo visto il rischio sistemico che è legato alle oscillazioni di mercato. In un certo periodo noi possiamo perdere i nostri soldi se il mercato oscilla negativamente o guadagnarli. Attraverso l'investing vedremo tra poco come sia possibile eliminare diversificando il rischio specifico e rimanere esposti esclusivamente al rischio sistemico. Quindi attraverso l'investing che cos'è possibile ottenere rispetto al trading? È possibile ottenere l'eliminazione del rischio. Vediamo se è possibile ottenere rendimenti equivalenti assoggettandosi esclusivamente al rischio sistemico. L'investing, un servizio di investing prevede un controllo del rischio e una consulenza finanziaria. Questo mio cliente è un cliente che mi ha versato nel mese di novembre circa 100.000 euro, ha sottoscritto dei fondi azionari, il pallino giallo rappresenta il rischio e il rendimento da un punto di vista statistico del portafoglio, ha investito in azionario un equivalente dell'80% del suo portafoglio, in obbligazioni il 15%, in liquidità il 5% del proprio portafoglio, e si è assunto un rischio di perdere al massimo nel medio periodo il 20% nell'arco dei primi anni ed un importo inferiore al meno 5% in un arco di 10 anni. Quando io effettuo un investimento ad un cliente sono in grado a priori di sapere qual è il rischio massimo a cui esso assoggetterà il suo denaro. Quanto costa un investimento di questo tipo? Chi effettua un servizio di investing di solito riceve la restituzione, almeno presso Banca Fineco, la restituzione dei costi di collocamento e l'addebito delle commissioni di consulenza. Nel caso di questo cliente, siccome il rimborso delle commissioni di collocamento è superiore alla commissione di consulenza pagata, il costo del servizio è pari a zero. Quindi la consulenza molto spesso in un servizio di investing non costa nulla e rende quanto il mercato se non di più. Qual è il vantaggio? È che possiamo sapere a priori qual è il rischio del nostro investimento finanziario. Nel caso di questo cliente il rischio massimo di perdita un anno era del 20% dopo un anno, dopo 10 anni inferiore al 5%, ma malgrado questo
dal 16 novembre 2020 ha ottenuto sui fondi di investimento un rendimento al netto delle commissioni pagate pari al 6,93%. Quindi questo mio cliente ha ottenuto da fine novembre ad oggi lo stesso rendimento che avrebbe ottenuto investendo in Apple, investendo nel Nasdaq. Praticamente però con una volatilità molto inferiore rispetto a quella che avrebbe avuto investendo in Apple o nel Nasdaq. Questo mio cliente ha poi investito in 2 titoli, abbiamo visto precedentemente, Zoom e Tesla. Zoom e Tesla hanno ottenuto il primo, Zoom, un rendimento pari al meno 4,42%, mentre Tesla ha ottenuto un rendimento del 53%. Quindi da fine novembre a oggi il suo investimento facendo trading, che tra l'altro è stato fatto sotto mio consiglio, gli ha consentito di ottenere un rendimento del 12,91% al netto delle commissioni pagate. Come vedete, quindi, qual è la differenza fra il trading e l'investing? Molto spesso tra il trading e l'investing la differenza sta nel fatto che facendo investing, quindi affidandosi a un consulente, si ottenga lo stesso rendimento che avremmo ottenuto attraverso un trading diretto, ma assoggettandoci a molti meno. Ricordando a tutti voi che venerdì 22 gennaio 2021 alle ore 18 potete partecipare al mio seminario intitolato Il fido bancario in Fineco cliccando sul link indicato in descrizione al presente video, invito chiunque fosse interessato ad una consulenza professionale sul proprio portafoglio ad inviarmi una mail all'indirizzo indicato in descrizione al presente video, indicandomi ISIN dei propri investimenti e peso degli stessi all'interno del suo portafoglio, ed io provvederò ad inviargli un'analisi professionale del suo portafoglio. Per il momento è tutto, ci vediamo al prossimo video.